Purtroppo, ero sciopero i treni, è stata una vaca a serma, e dice, scusate, non posso arrivare, arriva i vani, dice, c'è sciopero i treni, c'è prego come già fa, e allora è stato dormito in albergo, è stato dormito albergo, e dice, fa piacere, c'è stata una stanza per me, Certo, guardate, proprio adesso, la faccia della signorina, non la faccia abbastanza, sa capite adesso, e c'è stata la signorina, e c'è stata la signorina, e c'è stata assieme a me, e c'è stata un paese gioconosso, un paese gioconosso, un padrone gioconosso, che fa, certo, ma ti dice assieme, che fa, e c'è stata contenta di tutti, contenta di tutti, è per carità, e c'è stata una piacere, e dice, ma così, e allora, questo caso, ma come mette in coppa, pegavi, anche sotto tutta un bagno, si vette a sciacquata, si vette a preparare, no? Eh, la concia. Eh, questo costo è un'altra dei volte, un'altra sera. E lui dice, e viene qua, e sentite vicino a me qua, la polietta, e sentite, e sentite, sentite vicino a me. E, e, e dice, e le ca, e dice, un paese gioconoscio, un padrone gioconoscio, un paese gioconoscio, un paese gioconoscio, un paese gioconoscio, e sentite, che fa? E, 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 e dame s'ha' saltato, un paese gioconoscio, e non si voce, friccielava, non si friccielava, niente. Niente. E allora, dammi in buco, e dai, e sentite, mettimi la mano sulla rampa, non devi preoccupare, e io e si gioconoscio, un paese gioconoscio, un paese gioconoscio, un paese gioconoscio, un paese gioconoscio. Allora, ripetano, e, e, ma, e non ti ho fatto la rampa? E dice, dammi in buco, e dai, fammi la festa. E c'è stato, E che dà faccia fa' sta festa? Si un padrone ci conosce, un paese ci conosce, un paese ci conosce, un paese ci conosce. Chi ci è sta festa?